Grazie Andrea per la linea, mi trovo in compagnia di due graditi ospiti, alla mia sinistra Romeo Fuser che è il presidente dell'OP Consorzio Funghi di Treviso ed è anche presidente nazionale dell'Associazione Fungicoltori, e alla mia destra invece do il benvenuto a Giorgio Crespan che è vicepresidente dell'OP e tra l'altro anche uno dei 4 soci fondatori proprio. Allora, una presenza importante questa a Berlino, un'occasione imperdibile. Sì, come ogni anno, anche quest'anno siamo presenti a Berlino, è comunque una fiera importante, dà visibilità a tutta Europa, a tutto il mondo, e quindi esserci comunque è motivo di orgoglio per noi e anche motivo per presentare i nostri prodotti. Io vorrei sottolineare la bellezza del vostro logo, coltiviamo una passione. Che passione è? Ma la nostra è la passione di coltivare un fungo che sia sano, salubre, che sia un fungo di qualità e che dia soddisfazione anche al cliente nostro quando lo consuma. Quali sono le varietà di funghi che coltivate? Coltiviamo il prataiolo, coltiviamo il pleurotus, il pioppino e la cornucopia, che sono i 4 funghi maggiormente coltivati e consumati. Allora, questa OP è nata con 4 soci nel 1999 se non sbaglio, Sì. ma questa OP nel tempo si è ingrandita, è cresciuta. Ora quanti soci siete? Ora siamo 13 soci per un fatturato di circa 30-33 milioni di euro, e il nostro è stato ogni anno comunque c'è stata un'ascesa sia in numero di soci che come volume di funghi prodotti e di fatturato stesso. Io prima parlavo con il presidente Fuseri e ho scoperto che il Veneto produce il 60% della quantità di funghi italiana. E Treviso, lei mi diceva, è davvero una provincia vocata a questa coltivazione. Treviso è il cuore di questa fungicoltura veneta. Diciamo che nasce tutta da un'azienda storica che era la Funghi del Montello, che era un'azienda che era a livello europeo. Quindi Treviso comunque è sempre stata vocata a questo tipo di produzione, noi ci siamo insediati in Treviso e comunque rappresentiamo la cooperativa più importante che c'è nel settore dei funghi in Italia e ci confrontiamo molto volentieri anche con i nostri competitor che abbiamo in Europa. Insomma. Quali sono i vostri obiettivi? Sappiamo che questo insomma non è un momento facile, ma non si può non guardare avanti. No, il nostro obiettivo è di mantenere le quote di mercato che abbiamo adesso, abbiamo soci che stanno investendo ancora per aumentare la produzione, per aumentare la qualità, per aumentare la competitività, e quindi il nostro obiettivo è comunque di aumentare i volumi, di dare il maggior servizio possibile alle industrie di trasformazione, alla grande distribuzione, al mercato all'ingrosso, arrivare più vicini ai consumatori in modo di dare soddisfazione sia al consumatore che a noi produttori. E qui a Fruit Logistica di Berlino c'è davvero il mondo dell'ortofrutta, quindi è davvero un'occasione da sfruttare. Sì, è un evento importante e noi siamo ogni anno piacevolmente sorpresi di essere qui, perché comunque qui c'è l'eccellenza della produzione mondiale di ortofrutta, e quindi l'essere qui e rappresentare tutti i nostri soci, il nostro territorio e soprattutto la nostra voglia, la passione di coltivare che ci è stata tramandata, nel mio caso da padre in figlio, oppure realizzata e fatta insegnata ad altri produttori di funghi. Ho un'altra curiosità, abbiamo capito che la provincia di Treviso è produttrice di funghi, ma insomma i veneti e gli italiani sono dei mangiatori di funghi e come li consumano soprattutto? Beh, diciamo che noi italiani non siamo proprio dei gran mangiatori di funghi. Se paragoniamo ad esempio i paesi del nord dove c'è un consumo di 3,5 kg, 4 pro capite, noi siamo intorno a 1 kg, 1,2 kg pro capite. Scassetti. Però anche noi li consumiamo nelle nostre peculiarità. Nel Veneto consumiamo il fungo ad esempio trifolato, già cotto e trifolato, invece il sud lo preferisce crudo. Infatti nella pizza del sud normalmente troviamo dei champignon crudi. Lei come li preferisce? Io li preferisco crudi. Se la qualità c'è, dice, il fungo è buono crudo. Eccezionali sono. Grazie a Romeo Fuser, presidente della OP Consorzio Funghi di Treviso, grazie al suo collega, il vicepresidente Giorgio Crespan, e ora vi parliamo di un'altra passione, quella del radicchio di Treviso. Vediamo Andrea dove si trova.